quali sono le terapie che si possono usare per trattare l'occhio secco. Oggi come oggi, per fortuna, abbiamo a disposizione tante terapie che possono essere efficaci per risolvere i problemi che riferiti dal paziente, e sia da un punto di vista farmacologico sia da un punto di vista strumentale. Io di solito il paziente effettivamente lo tratto su 360 gradi, quindi comincio sempre dal punto di vista farmacologico a cercare di lenire i sintomi, andando a dare dei sostituti lacrimali il più possibile mirati sulla base del deficit che il paziente può avere a livello appunto di film lacrimale, se è un deficit di tipo acquoso, quindi c'è una secrezione minore di film lacrimale, o qualitativo, se c'è un deficit di tipo lipidico, allora vado a cercare magari una lacrima che sia più idonea a risolvere quel problema. A volte devo associare anche a livello farmacologico una terapia di tipo antinfiammatorio con dei corticosteroidi di superficie, o addirittura in qualche caso la ciclosporina, degli antibiotici, ma poi per fortuna abbiamo anche oggi a disposizione degli strumenti che possono aiutare il paziente a star meglio per un periodo di tempo più ampio, senza poi dover ricorrere ogni giorno a dover far uso dei farmaci di cui ti stavo parlando. Una di queste terapie è la luce pulsata, di cui ormai da un po' di tempo si sente parlare, che ha la funzione di stimolare alcune ghiandole che sono deputate a produrre una parte del film lacrimale, e quindi, se questa tecnica è efficace, permette al paziente di avere un film lacrimale più bello per un periodo di tempo piuttosto ampio, piuttosto lungo. E poi c'è anche una terapia innovativa che non c'è da tantissimo tempo, ma che comunque ormai è presente disponibile sul mercato, che è quella che si chiama QMR, che è una tecnologia che utilizza una corrente a bassa tensione, che in questo caso non solo stimola le ghiandole ma le rigenera, quindi ha un effetto rigenerativo sulle ghiandole e sui tessuti, permettendo a questi di avere poi un aspetto morfologico più bello e da qui avere ovviamente un funzionamento migliore. Questa è quella che potrebbe essere potenzialmente la vera cura. Le altre sono terapie che vanno a diminuire la sintomatologia, migliorare la sintomatologia per un arco di tempo lungo, e poi magari vanno ripetute. Questa, tendenzialmente, andando ad agire sui tessuti, potrebbe essere qualcosa di realmente curativo e che quindi potrebbe essere effettuata una volta sola nell'arco della vita, oppure, se ripetuta, ma ripetuta a distanza di un tempo veramente molto lungo. Interessante. Per finire, se dovessimo dare qualche consiglio per prevenire il problema dell'occhio secco, quindi prima che questo si presenti, cosa si potrebbe fare? Allora, prevenire si dice sempre che è meglio che curare, ovviamente. Nel caso dell'occhio secco non è semplice, in quanto essendo le cause veramente molteplici, non è facile a volte eliminare tutti i fattori di rischio. Io consiglio sempre, ovviamente, al paziente di limitare a livello di ambiente quelle condizioni particolarmente secche e che possono ovviamente dare fastidio all'idratazione dell'occhio in questo caso, quindi troppa aria condizionata è da evitare, di non utilizzare per tante ore computer eccetera eccetera senza fare delle pause, come dicevo prima, o senza utilizzare dei sostituti lacrimali. Se nonostante questo, nonostante le pause, nonostante i sostituti lacrimali, ci dovesse essere una sintomatologia che va a peggiorare, consiglio subito un inquadramento a livello clinico, andando dal professionista, dall'oculista, e poi eventualmente l'oculista coadiuvato da altri colleghi, per cercare di risolvere il problema in maniera un pochettino più efficace, con delle strategie che abbiamo visto sono disponibili. Certo, di cui abbiamo parlato. Bene, ottimo. Allora ringrazio ancora il dottor Vico per questi preziosi consigli, direi soprattutto in questo periodo, e per averci un po' insegnato come si può riconoscere la presenza dell'occhio secco e quali sono le tecniche in cui lo si può curare. Ringrazio chi ci ha seguiti e auguro a tutti una pronta ripresa da questa situazione particolare che stiamo vivendo, e tutti insieme l'importante è non perdere la fiducia. Grazie. Grazie a tutti, grazie Alfredo.